URLA ANCHE DA MORTO! URLA ANCHE DA MORTO! SVIDO! URLA ANCHE DA MORTO! SVIDO! SVIDO! Ah si si! YOOOOO! YOOOOO! Vai vai SVIDO! URLA! SVIDO! Metti a reggiorare al massimo! URLA ANCHE DA MORTO! YOOOOO! LASTIERREA! YOOOOO! LEVAR RIDING! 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 Sì, sì, da urla, urla, mettere in giocato al massimo U, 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 y, speedo, y Sì, sì, da urla non è arrivato nulla, sbido oh, ci siamo spostati, già un po' più avanti sbido ci siamo spostati, vai sbido io spido la mia valigetta, sbido, la mia valigetta io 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 non capisco perché non c'è un'animazione che mi tiri su, sbido io niente sbido, siamo qua morti per eternità olio, olio, olio per un provino, un provino si dice un provino no lo ti diano perché provino, sbido, ti dici per lo stagio, provino per lo stagio provino per lo stagio ok ma c'era incredibile proprio una roba però non può essere, vedi, sbido la mano in alto, rimane comunque come una cosa quindi ci deve essere per forza un quindi si è sposto già pieno avanti come hai fatto? no, vado, te lo fa vedere sempre indietro io però si dovrà sbido, tira, urli, tira, urli, sbido vedi c'è l'animazione vuoi tipo 50 secondi, un minuto 20 secondi don't, don't say I love you again just say yo vai sbido, eccoci qua sbido sul tetto guarda, sbido guardi sopra yo sta arrivando, sta arrivando, sta arrivando qualcuno sbido, niente, niente, sbido sbido, usciamo, sei pronto? sbido il fatto sbido è che sto notando che se uno ha la tua mod grafica, lo vede se uno ha la mia, no perché la mia, il mio è tutto buio, quindi non mi vedono si, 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 andiamo lì, andiamo lì, adesso scendiamo dal tetto, sbido, li facciamo sbido, sbido, eccoci qua io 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 ok ok io io sfido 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 spama io a casa sfido fai io ogni tanto io ciao ciao fattato aspetta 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 ma perchè devono sparare sempre si deve essere di me ragazzi hanno ucciso il mio amico non posso fare niente ma che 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 mi sparano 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 bravo bravo ai gattari si che faccio mi vado dei gialli e gli dico che dichiaro guerra a loro si che sono dei viola basta chiamano rompono i coglioni sempre sempre ma perchè la gente si è fatta così sbido Maspido continua ,spido continua yes mischio ,vai mischio 6 urla u bravo brato spido spito sto arrivando con una sultan che andrò a utilizzare per i miei ultimi attimi di vita con i gialli spito sto andando a dei gialli per dichiarare guerra esco come ho fatto se ti fosse traietto per terra non ci sono i gialli spito non li posso fare gialli li ho visti spito sono passati ma anzi stanno andando al loro ghetto io ho fatto un macello o io il video di viola merito che vi dichiarano guerra i viola mi hanno detto che vi dichiarano guerra di me si Sì, vogliono dichiararvi guerra. Mi sono intrufolato lì con un mio amico, ma il mio amico è caduto, ma gli hanno sparato. Sono rimasto vivo solo io, perché avevo sentito. Va bene. Eh, sfido, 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 mi hanno preso, mi hanno preso, mi hanno preso, mi hanno preso a me, mi hanno preso. Tengo un rispido, corri qua un matto. Cosa devo fare? Ma sì, appunto. Eh, perché io mi sono intrufolato, mi sono intrufolato con un mio amico, abbiamo sentito queste cose qua, poi ci hanno scoperto. Infatti i miei amici li hanno sparato. Io invece sono scappato. Io invece sono intruolato. Dio, dimmi Dove c'è scritto Ballas? Ma dove l'ho fatto il graffito? Sì, vieni, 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 qualcosa di... Dimmi Ma che graffito? Sì, veloce, veloce Vai, vai, dritto Ora a destra, anzi no, ancora dritto di uno e poi a destra Veloce, Svido, mi stanno portando in vicino, mi stanno, Svido Eccomi, Svido, aiuto, Svido Io mi vesto come Cristo e mi voglio, hai capito Sì Sì, vai, sì, vai, sì, sì, sì Tutti, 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 tutti Vai, grande, Svido, corri, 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 corri Il karma, bello, il karma Il karma Il karma Il karma, zitto, coglione Zitto, coglione, tutti deficienti Grande, grande Sì Sì, Svido, sono tutti morti, tutti morti, bloi, tutti morti, tutti morti Sì, Svido No, no, quelli gialli no Però, tira lì sotto, tira lì sotto, Svido, veloce Veloce, ci stanno altri due Ok, Svido, dritto Sinistra Destra, sempre dritto, Svido No, Svido, occhio Ti sparano Ti sparano E viola Bravo, bravo Yo, respiro, respiro, lo feio, feio Espiro Svido Eva Io, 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 io Svido Poe Dotto io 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 viva i negri viva e sempre io viva i negri sempre per questo video per te devo dire che inizialmente era un po' l'offietto però poi si è ripreso un po' alla fine